ni de l'un ni de l'autre. Sì, appunto diceva con l'esperienza di un teologo di lunga data e di professore, dice che semplificando l'Oriente ha come scopo nel raffigurare la fuga in Egitto il sottolineare, il valorizzare la manifestazione della divinità di Cristo, mentre l'Occidente ha due preoccupazioni. La prima è quella di valorizzare il talento dei pittori. Abbiamo anche rappresentato nel volume paesaggi enormi dove lo scopo era più quello di raffigurare il paesaggio che non la Santa Famiglia un po' persa in questo paesaggio, un pretesto, esatto, e allo stesso tempo valorizzare la provvidenza di Dio che nonostante appunto siano soli, sperduti o nel paesaggio o nel deserto, veglia su questa Santa Famiglia e li protegge, li segue e li aiuta. Grazie. C'era un'altra domanda, per favore, chi aveva già... qui, prego. Dopo vediamo anche Guido. Imbarazzo perché io non essendo né credente né addetto ai lavori magari... Vabbè, la domanda è molto Però volevo chiedere una cosa, ho avuto la sensazione che questo episodio attenga più agli aspetti del mito e non faccia parte di qualcosa di sostanzialmente contenutistico rispetto alla vicenda. È un'impressione che ribalta una sensazione che ho avuto io andandomi a vedere per esempio le Bibbie Pauperum a partire dallo Spanzotti a Ivrea, gli Scotti a Bellinzona per arrivare al Gaudenzio Ferrari di Varallo, dove nel racconto della vicenda di Cristo la fuga in Egitto c'è sempre, quindi, e ci sono diversi modi di rappresentare, ma mi sembrava che lì avesse un contenuto evidentemente dottrinale, se no non ce l'avrebbero messo, cioè parte l'annunciazione. In questo senso volevo capire quanto nella nostra tradizione o cultura occidentale questo episodio attenga più al mito o abbia un significato invece di contenutistico più, direi. Sì. Grazie. À Paris vient de paraître un volume de 850 pages, Jésus, l'encyclopédie, chez Albin Michel, auquel j'ai contribué en faisant l'illustration. J'ai pu constater qu'il n'y a pas un historien, pas un exégète qui croit à l'historicité de la fuite en Égypte. Il n'y croit plus. Bon, pour plusieurs raisons. La première, c'est que à l'époque de Jésus, l'Égypte est devenue colonisée par Rome, et que d'une certaine manière, Hérode peut continuer d'envoyer des soldats poursuivre la Sainte Famille en Égypte. Si elle doit se protéger d'Hérode, il ne faut pas qu'elle aille en Égypte, il faut qu'elle aille plutôt dans l'ancienne Mésopotamie. Bon. La deuxième raison qui font pencher, en réponse à votre question, pour un mythe, une parabole, c'est que l'évangile de Matthieu est le seul qui cite cet épisode, aucun autre évangile ne s'en occupe, et qu'il n'en est plus question dans tout le Nouveau Testament. Pas une seule mention de la fuite en Égypte dans les Actes des Apôtres, les épîtres de Paul ou de Saint Jean ou de Pierre. Bon. Et ce qui donne à penser aux exégètes que c'est une tradition exclusivement mathéenne et un peu fantaisiste, le mythe. Diceva che appunto appena è stato presentato a Parigi questo volume Gesù l'enciclopedia, 850 pagine a cui ha contribuito con circa 300 immagini scelte che ha commentato, che ha poi letto perché doveva commentare le immagini scegliere le immagini rispetto ai singoli articoli, quindi ha letto questi contributi. Non c'è un esegeta che ritiene che la fuga in Egitto sia un episodio storicamente avvenuto, e
questo è dovuto anche al fatto che è presente solo nella tradizione di Matteo, è l'unico che lo cita, e allo stesso tempo non ritorna nelle citazioni successive, non ritorna né in altri Vangeli né nella tradizione poi appunto della letteratura degli Atti e delle lettere. Quindi adesso gli esegeti, per tornare appunto sulla questione che lei sottoponeva, il fatto che sia appunto un episodio mitico, una sorta di parabola di quello che sarebbe successo alla famiglia, ritengono che si tratti di una tradizione tipicamente matteana e un po' fantasiosa. Dunque la tendenza in effetti è quella da parte degli esegeti di non ritenerlo un episodio storicamente avvenuto. E poi diceva anche che l'altra spiegazione è che l'Egitto era colonia romana. Dunque gli esegeti dicono: ma perché sarebbero dovuti fuggire proprio in Egitto? Tutto sommato Erode avrebbe potuto seguirli anche lì, visto che appunto apparteneva all'impero romano, dunque avrebbero dovuto fuggire più lontano, in Mesopotamia. E allora questo è un altro di quei criteri che fa un po' pensare agli esegeti che non si tratti di un episodio storicamente avvenuto. Grazie. E aggiungo a tutto quanto è stato detto, molto correttamente, molto preciso, che però la contrapposizione tra mito e significato teologico non esiste, in quanto è proprio attraverso questa narrazione, che può essere anche una parabola con un qualche spunto, forse uno sfondo storico, viene comunicato un messaggio teologico, e cioè che Cristo è colui nel quale si raccoglie tutto il popolo di Israele e che la vicenda di Israele è condotta a termine proprio in lui, che viene chiamato dall'Egitto. E quindi è anche la vicenda umana che tutta la vicenda umana è un essere liberati dall'Egitto, un rivivere l'Egitto e la liberazione dall'Egitto attraverso Cristo, che si prefigura come il liberatore, no? Forse c'è Un'altra domanda, Guido, c'era una domanda. Mi sembra che l'idea di partenza era anche quella di attualizzare questa fuga in Egitto con la questione dei migranti. Voi ritenete di aver visto attraverso i quadri questa idea di sofferenza della partenza dalla casa, che vanno in una terra sconosciuta, ma per le stesse ragioni che in un certo senso oggi succede la medesima problematica. Non tutti i quadri mi sembra che riflettano una problematica di questo genere. Eppure gli ebrei erano abituati a trasferirsi, perché anche lo stesso Pietro va a Roma. Oui. Voilà. Pour vous faire écho, monsieur, je voudrais affirmer clairement que l'harmonie, ou plutôt l'écho que les problèmes d'aujourd'hui, de toutes les populations condamnées à la migration pénible, trouvent dans les fuites en Égypte est limité à une partie seulement de l'échantillon pictural. Il y a en effet, je vous donne parfaitement raison, un certain nombre de ces fuites en Égypte qui sont absolument imperméables
à une détresse quelconque, justement parce qu'on souligne que la providence de Dieu a fait que les palmiers se penchaient, que les sources coulaient, qu'il y avait une fontaine pour la toilette de Jésus, que, comment dire, c'était le providentialisme qui protège la Sainte Famille comme dans une capsule, comme dans une grotte, vous voyez. Bon, donc il y a, ce qui nous a intéressé, c'est de sentir que selon les époques, les modes picturales, les courants spirituels, on nous présente une Sainte Famille protégée à l'extrême ou au contraire exposée à l'extrême. Bon. Et il y a dans la tradition artistique, je crois occidentale surtout, mais aussi orientale, les deux. Vous voyez, il y a des fuites en Égypte où la Sainte Famille est en détresse, proche de tous ceux qui connaîtront la détresse, et d'autres où elle est, mais dans une sorte de scaphandre, protégée, une forteresse en béton armé, elle ne risque rien. Voilà, les deux. Dunque, per riassumere, dice che abbiamo cercato di rispondere alla questione appunto della problematica della Santa Famiglia rispetto alle Sante Famiglie e ai migranti che sono condannati a una migrazione penibile, diceva il professor Bösflug oggi, e allo stesso tempo non abbiamo voluto forzare la storia dell'arte, perché secondo le epoche ci sono delle epoche in cui la Santa Famiglia appunto è raffigurata come talmente protetta dalla provvidenza che appunto si raffigura il miracolo dei datteri che spuntano improvvisamente, le fonti che zampillano, ruscelli che arrivano, il grano che cresce improvvisamente per proteggerli, e altre epoche invece in cui l'arte ha voluto sottolineare la pena della Santa Famiglia, la sofferenza, il turbamento per il fatto che erano perseguitati, quindi alcune opere vanno nella direzione di sottolineare la pena e altre invece sottolineano così tanto la provvidenza che sembrano quasi appunto protetti da una capsula e non soffrire nulla di quello che sta avvenendo. E allo stesso tempo, come dicevo, il nostro compito è stato quello di dare a Monsignor Tomasi la parola per attualizzare questo tema e di però rispettare la storia dell'arte. Non abbiamo per esempio esagerato sul riposo durante la fuga in Egitto, perché quello ha avuto un successo enorme nella storia dell'arte, specialmente occidentale, ma appunto dove sembra che stiano facendo un picnic e siano in vacanza. Abbiamo scelto un Lucas Cranach dove non c'è più nessun elemento di turbamento attorno. Se non ci dicessero che si tratta di un riposo durante la fuga in Egitto, potrebbero essere usciti una domenica pomeriggio a fare un picnic. Ecco, quello la storia dell'arte l'ha particolarmente amato, e allo stesso tempo ci sono dei dipinti che ritrovate anche riprodotti nel libro, Rembrandt, Tissot, che dicono anche la crudezza di questo viaggio, quello che vi ha fatto vedere Tissot nel deserto, da soli, con una carovana che passa dietro, non c'è nessuno. Qui è l'angoscia che il quadro vuole trasmettere e che ogni pittore ha cercato di dire con la sua arte, con le sue capacità e la sua epoca. E questo sarebbe un discorso credo enorme, cioè vedere come un episodio biblico rivela il tempo che si vive e come il tempo che si vive riflette se stesso nell'episodio biblico. Quindi c'è un incrocio di orizzonti ermeneutici, di orizzonti di interpretazione che costituiscono un andirivieni dal testo all'epoca e dall'epoca al testo. Questo il teologo può dirci qualche cosa. Pour aller dans votre sens, Don Franco, on a envie de dire au peintre: peins-moi une fuite en Égypte et je te dirai qui tu es. Bello, bello. Bene, se ci sono altre domande, se non ci sono altre domande, altre questioni, possiamo ritenere concluso abbondantemente, è vero, abbiamo abbondantemente gustato la fuga in Egitto e non ce la dimenticheremo mai più. Grazie ancora.